pomeriggio a tutti, ci troviamo qua per l'ultimo appuntamento del ciclo di seminari di Archivi della Moda. Vi ricordo che questo appuntamento, così come gli altri, sarà registrato e poi divulgato nel canale YouTube dell'Università degli Studi di Udine. Quest'oggi il programma è ricco, ma apre i lavori la professoressa Laura Giambastiani dell'Università di Firenze, che ci porta i suoi saluti. Allora, buonasera, buonasera a tutti. Io ringrazio le organizzatrici e l'organizzatore perché appunto hanno chiesto se nell'ultima giornata, visto che appunto il Dipartimento Sagas dell'Università di Firenze, nella persona della collega Martorano, è impegnato in maniera attiva su questo ciclo di seminari, di lezioni molto particolari, devo dire, perché forse anche la prima volta che si organizzano, no, in maniera anche mista, devo dire, anche questo credo che sia molto importante, fra l'altro, quindi un'apertura verso vari mondi che poi tanto tutti poi vanno a intersecarsi, e quindi è bene che questo aspetto secondo me dovrebbe essere anche potenziato. Io non spaventatevi perché sarò brevissima per svariati motivi, perché non sono un'esperta di archivi della moda, ne ho sempre avuto conoscenza, anche perché diciamo progetti sugli archivi della moda, insomma, nel Ministero dei Beni Culturali da molti anni, insomma, erano stati già intrapresi anche in passato. Poi oggi sono, devo dire, molto più attivi. Infatti ho visto appunto che la dottoressa Muleda, che fa parte proprio anche della direzione generale degli archivi, è responsabile di questo portale che non ho potuto, devo dire, per motivi di tempo controllare in maniera seria, ho dato veramente un'occhiata molto veloce, però è di estremo, veramente di estremo interesse, e che può essere chiaramente anche un veicolo di partenza ottimo, una base forte su cui partire e costruire ulteriormente anche altri progetti. Quindi questo mi ha fatto veramente molto piacere, non ero a conoscenza, proprio perché è un settore che non tratto, che il portale fosse stato così potenziato. Conoscevo un vecchissimo portale di tanti anni fa, e quindi chiaramente una cosa molto più piccola, molto meno approfondita. Per quello che riguarda il materiale, parlare di archivi della moda, credo che sia un mondo così bello, così affascinante, così interessante e stimolante, che chiaramente deve essere per forza preso in esame e valorizzato, perché chiaramente quando si parla poi di archivi della moda non si parla solo di documenti, o meglio, si parla di documenti in senso ampio, perché io ricordo anche nella visita fatta alla Fondazione Benetton, che infatti oggi mi ha fatto piacere rivedere la dottoressa Ghersetti e i suoi collaboratori, ricordo che negli archivi noi avevamo i vari capi di abbigliamento prodotti nei vari anni e conservati nell'archivio in scatole, devo dire un'archiviazione perfetta, perché anche questi sono i prodotti dell'ingegno del soggetto Benetton, come di altri tantissimi soggetti che sono stati poi ospiti da voi nel corso di questi incontri, e molti altri potranno poi esserci magari in una organizzazione futura, potrebbe essere anche ciclica, di organizzare magari anche per il prossimo anno una cosa simile, chiaramente con altri soggetti produttori di moda. Quindi è chiaro che è veramente molto stimolante, e soprattutto dobbiamo poi pensare che
le aziende dal passato spesso recuperano stimoli, anche convinzioni che magari si erano un po' andate sfumando nel corso degli anni e che invece, rivedendo certe produzioni di tanti anni fa, invece ritornano alla moda proprio prodotti che sono datati, ma che vengono comunque rivisitati, e questo devo dire anche su Firenze alcune tesi di laurea in aziende, perché poi la moda è tutto, possono essere appunto borse, carte da parati, carte da guarnizione, perché il mondo è talmente ampio, per fortuna, e per fortuna viviamo in una nazione veramente ricca di questi prodotti e di queste fantasie e di questi ingegni. Quindi io credo che l'organizzazione di questi incontri, di questi seminari sia stata una cosa molto intelligente, fatta da 3 giovani archivisti, e che quindi insomma proprio con il loro entusiasmo cercano di mantenere vivo un certo aspetto dell'archivistica, che non è detto che sia sempre quello legato semplicemente ai documenti, siano essi cartacei, pergamenacei o digitali, ma anche ad altri prodotti dell'ingegno di chi produce. Detto questo, io vi ringrazio per l'ospitalità, spero che sia una giornata interessantissima. Io mi dispiace, ma come vi avevo detto, ho una commissione di concorso alle 5 e capirete che è fissata da tanto di quel tempo che non posso certamente dire non vengo. Questo mi dispiace, e vedrò se vengo, però vedrò la registrazione, questo sì. Grazie, e soprattutto saluto tutti i relatori, la dottoressa Mulè, la dottoressa Ghersetti, i suoi collaboratori, Marinella Bianco, e anche tutti i partecipanti. Arrivederci. Grazie mille la professoressa Giambastiani. In programma c'erano anche i saluti istituzionali della professoressa Tasca dell'Università di Cagliari, che per problemi, appunto anche lei impiegata in commissioni di concorso, non è potuta essere qua. Porta i suoi saluti, ha già detto tutto la professoressa Giambastiani, quindi non mi dilungo e non ripeto quanto già detto. La professoressa però ci teneva a sottolineare l'impegno anche del Dipartimento a cui afferisco sia io che lei, di lettere, lingue e beni culturali dell'Università di Cagliari, e anche la partecipazione a questi seminari diciamo, sono stati inseriti all'interno dell'attività formativa del dottorato che lei coordina, appunto il dottorato di Storia, Beni Culturali e Studi Internazionali. Io a questo punto, visto che il programma è ricco, cedo la parola alla collega Anna Antonia Martorano, che inizierà e aprirà i lavori di questo pomeriggio. Buona serata a tutti. Grazie Eleonora. Bene, come diceva Eleonora, i tempi sono serrati, per cui passo subito a introdurre i nostri primi relatori, relatrici che ci presenteranno l'archivio Benetton, e sono Francesca Ghersetti, bibliotecaria e archivista, attualmente coordinatrice del Centro Documentazione e Biblioteca della Fondazione Benetton Studi e Ricerche di Treviso, dove è anche responsabile dell'archivio e dei fondi speciali. La dottoressa Ghersetti è anche referente scientifico per le attività dell'archivio storico di Benetton Gruppo e dell'archivio storico dell'azienda agricola Maccarese.
Dal 2000 ricopre varie cariche associative all'interno dell'Associazione Italiana Biblioteche, in particolare ormai già da qualche anno guida la Commissione Nazionale Biblioteche Speciali, Biblioteche e Archivi d'autore. Ha al suo attivo l'organizzazione di numerosi eventi di interesse professionale e di valorizzazione delle collezioni della Fondazione, e non solo, perché devo dire ho avuto il piacere di lavorare insieme a Francesca Ghersetti anche sugli archivi, sulle biblioteche d'autore. Ci farà poi compagnia sempre sull'archivio Benetton Mara Lacagnina, archivista dell'archivio Benetton, laureata in conservazione dei beni culturali e diplomata alla Scuola di Archivistica, Paleografia e Diplomatica dell'Archivio di Stato di Venezia. Ha iniziato, diciamo, ha mosso i suoi primi passi come archivista libera professionista, e dopo una serie di esperienze e attività è approdata dal 2011 presso l'Archivio Benetton, dove attualmente è archivista e svolge le attività di le ordinarie attività di conservazione, inventariazione e valorizzazione del patrimonio documentario, e insieme a lei Simone Daros, anche lui archivista presso l'Archivio Benetton, e dopo un primo, diciamo, ingresso nel gruppo con uno stage presso l'Ufficio Stampa e Comunicazione, oggi devo dire si occupa di, al di là della conservazione, l'inventariazione e la valorizzazione dell'Archivio Benetton, oltre che fornire un supporto alle visite aziendali, e devo dire che io ho avuto la fortuna con gli studenti del nostro corso di laurea in scienze archivistiche qualche anno fa di essere ospite sia della dottoressa Ghersetti che della dottoressa Lacagnina che del dottor Rossi, e merita, ecco, faccio un po' di sponsorizzazione, cioè devo dire anche gli studenti sono stati molto affascinati e molto interessati. A questo punto io lascio la parola alle nostre relatrici e al nostro relatore e ci aggiorniamo. Bene, grazie ad Antonia per questa stellare presentazione, e ringrazio anche la professoressa Giambastiani per le parole di apprezzamento che ha avuto per il lavoro dell'Archivio Benetton e anche della Fondazione. Allora, io parlerò pochissimi minuti solo per dare alcune informazioni e osservazioni di contesto che ci aiutino meglio a capire sostanzialmente che l'archivio di Benetton Group non è solo un archivio della moda, ed è un archivio che sta lavorando molto con un'ottica di rete, diciamo, nel mondo degli archivi, ma anche ultimamente con un'ottica di rete dell'universo Benetton, nel senso che stiamo riscoprendo più archivi e più biblioteche dell'universo Benetton che devono in qualche modo affacciarsi in modo unitario all'esterno. Quindi oggi concentriamo la nostra attenzione su questo specifico aspetto della vita di Benetton Group, però vi darò appunto solo le informazioni funzionali a evidenziare appunto questi dati di contesto utili per questo incontro. Il gruppo Benetton nasce formalmente nel 1965, occupandosi proprio di produzione e vendita di abbigliamento, ma in realtà è attivo già da un decennio e diciamo, le sue cifre di originalità sono l'innovazione tecnologica, l'attenzione al colore, l'attenzione ai nuovi pubblici. A metà degli anni 60 diciamo che l'abbigliamento era ancora piuttosto tradizionale. Quindi questo tipo di input nella gestione delle attività è una linea di lavoro che ha connotato tutte le attività del gruppo, a cui poi poco alla volta si sono aggiunte altre strutture e altre appunto linee di intervento. Sostanzialmente la Benetton ha avuto uno sviluppo originale e vertiginoso, ma ha sempre mantenuto il desiderio di rimanere radicato al territorio e al tempo stesso di esportare in tutte le sue altre iniziative una proiezione internazionale, quindi fare qualcosa per la città e il territorio,
ma con taglio internazionale. Quindi c'è sempre questa ambivalenza tra il locale e l'internazionale. Questo naturalmente ha prodotto lo sviluppo di attività collaterali in ambito sportivo. Poi questi sono tutti aspetti che vedrete nella visita virtuale, perché la relazione di Mara si concentrerà sugli aspetti proprio dell'archivio della moda. Quindi sport, attività tipiche, strumentali degli archivi d'impresa, ma sempre con tratti di innovazione e sperimentazione, cioè tutta la ricerca e l'innovazione che anche Benetton Group ha portato nella comunicazione, nel marketing ad esempio, sono cose da studiare. E contestualmente a questo c'è stato un intenso recupero di patrimoni storici finalizzati all'utilizzo corrente. Chi ha visitato Fondazione Benetton ha visto 2 palazzi storici ristrutturati in modo molto intenso e ridati a una vita culturale attuale. Un'altra data importante è nel 1982 nasce la Ghirada, la città dello sport, in cui si concentrano sia le attività delle squadre, ma anche si offre a tutta la città la possibilità di praticare sport diversi e differenti discipline. E nell'87, prima come una costola di Ghirada, di Verde Sport, nasce la Fondazione Benetton. La fondazione culturale che sempre con il desiderio del gruppo Benetton e nello specifico dei 4 fratelli fondatori, quindi Luciano, Carlo, Giuliana e Gilberto, di dare alla città di Treviso un'istituzione culturale diversa dall'università, ma con un taglio di studi diciamo alti, che si interfacciasse con l'università e si occupasse di temi che in quegli anni le università e il mondo della ricerca non toccavano, quindi il paesaggio come studio e cura dei luoghi, la storia e civiltà del gioco e i beni culturali. Ci tengo a dire questo perché la necessità di occuparsi di temi di ricerca, al tempo stesso di dotarsi di fonti per la ricerca, di occuparsi della diffusione della ricerca, è quello che per noi tutti è stata una grande palestra tecnico, professionale, scientifica, per poi acquisire delle competenze che abbiamo messo al servizio dei progetti che successivamente Benetton Group ha deciso di fare in qualche modo partire diciamo, con il suggerimento della fondazione. E nella fattispecie il primo progetto, oltre alla fondazione, di cui ci è stato chiesto di occuparci, è stato quello dell'archivio Benetton. Allora, la cosa è nata per impulso diretto del presidente del gruppo, che si è reso conto a un certo punto di aver lavorato per molti anni in modo vertiginoso, ha valutato che fosse arrivato il momento di occuparsi di mantenere memoria attiva però di tutto questo lavoro. E quindi l'inizio del lavoro sull'archivio Benetton risale al 2009. Questo per dire che allora, la Fondazione non aveva competenze sugli archivi d'impresa, men che meno sugli archivi della moda, avevamo però competenze archivistiche e biblioteconomiche sufficienti per inquadrare in modo corretto il problema. Poi il dettaglio del progetto chiaramente ve lo spiegheranno i colleghi, però questo ci sembra un punto di rimente perché a partire da questa esperienza sull'archivio Benetton siamo stati poi coinvolti anche in anni successivi, a partire dal 2014, nel progetto di recupero e valorizzazione dell'archivio della Maccarese, che è sempre dell'azienda agricola Maccarese, che è sempre di proprietà della Benetton, in cui abbiamo ancora una volta trasfuso quelle che erano le competenze acquisite, ma anche aggiunte a quelle dell'archivio Benetton. Sostanzialmente il nostro punto di forza è stato partire da una serie di competenze tecniche di base
e lavorare poi sempre in un'ottica di gruppo, tant'è che io ringrazio la professoressa per aver detto i miei collaboratori. In realtà i colleghi non sono miei collaboratori, ma sono un gruppo di lavoro autonomo con cui ci interfacciamo continuamente, perché ormai il rapporto è quello di colleghi che condividono competenze ed esperienze e soprattutto lavorano, come vi dicevo, per entrare nella rete degli archivi, diciamo, italiani e non solo, ma anche cominciare a ragionare sulla rete degli archivi dell'universo Benetton. E questo ci ha portato quest'anno a partecipare in modo unitario, ciascuno con una propria proposta, ad Archivissima. Per la prima volta abbiamo partecipato tutti e tre: Archivio Benetton, Fondazione e Archivio della Maccarese. E quindi, ecco, abbiamo cominciato con una condivisione strumentale, cioè la piattaforma informatica di lavoro per gli archivi, la utilizziamo Collective Access, purtroppo in questo momento solo in back-end. Un nostro progetto di condivisione in corso d'opera è anche quello della condivisione delle biblioteche del gruppo. La Fondazione è partita dalla biblioteca, ma abbiamo scoperto che anche l'Archivio Benetton ha più biblioteche che devono essere valorizzate, oltre ad altre realtà del gruppo. Quindi questa questione della rete dei, diciamo, patrimoni documentari dell'universo Benetton ci pare un'altra occasione di sperimentazione interessante e su cui vorremmo poi condividere anche con altri colleghi questi punti di vista. Ecco, quando dico archivio della moda, ma non solo, è perché tutto questo vertiginoso sviluppo di tutte le attività della Benetton ha portato alla sedimentazione di documentazione relativa a queste attività. E l'incrocio costante tra l'archivio Benetton, anche l'archivio della Fondazione o l'archivio di fabbrica, è continuo e lo riscopriamo continuamente. E questo ci costringe ovviamente a lavorare sempre ci costringe, ma è un modo piacevole di lavorare, sempre tenendo presente che ci sono tante relazioni da mantenere attive. Io passerei a questo punto la parola a Mara, che parlerà appunto del progetto specifico dell'Archivio Benetton, e poi eventualmente ci rimaniamo con le domande. Grazie. Bene, grazie Francesca e buon pomeriggio anche da parte mia. Allora, intanto vi introduco brevemente quello che sarà il nostro intervento di questo pomeriggio. Nella prima parte, come già vi accennava Francesca, io cercherò di riassumere brevemente, e spero nel modo meno noioso possibile, il lavoro archivistico-tecnico che abbiamo svolto e stiamo tuttora svolgendo qui. E a seguire invece il mio collega vi accompagnerà in un vero e proprio tour virtuale dell'Archivio Benetton, mostrandovi alcune delle tipologie documentarie che conserviamo qui e dandovi anche delle notizie di carattere più storico sulla nostra azienda. Veniamo intanto alla parte, diciamo, strettamente archivistica. Come accennava Francesca, l'Archivio Benetton nasce nel 2009 per volontà appunto di Luciano Benetton, con la duplice funzione di custode della memoria storica e officina di idee, per conservare e allo stesso tempo promuovere attraverso ricerca e consultazione il patrimonio documentario della nostra azienda. Il progetto è iniziato ufficialmente ad agosto del 2009 con una prima rilevazione sistematica e strutturata di tutta la documentazione esistente, un vero e proprio censimento che è stato svolto da una figura interna all'azienda, non archivista, attraverso una scheda appositamente elaborata, che è quella che vedete nella slide, una scheda che conteneva pochi dati essenziali, quindi l'area, il nome dell'ufficio, la divisione, l'attività che svolge, e le informazioni essenziali sui documenti, quindi il titolo, la denominazione, dove erano conservati, gli estremi cronologici e la consistenza e i supporti delle unità ed eventuali note. Da questa prima attività di censimento, che si è conclusa a novembre del 2009, sono emersi alcuni dati. Intanto la presenza a livello centralizzato di un archivio storico di circa 5.000 scatole con documentazione a conservazione definitiva e un archivio ordinario di circa 15.000 scatole con documentazione conservata per 10 anni a fini fiscali
e successivamente eliminata con avallo dell'ufficio fiscale e dell'ufficio dell'area che l'aveva prodotta. La gestione di entrambi questi archivi, storico e ordinario, intesa molto semplicemente come ricezione delle unità di conservazione, movimentazione eventuale, scarti periodici, era totalmente in capo a un ufficio interno all'azienda, ovvero i servizi generali. Dal censimento è emersa inoltre la presenza a livello decentrato degli archivi correnti delle varie aree uffici, alcuni dei quali anche ben strutturati e dotati di software specifici per la gestione dei documenti. Dal censimento sono emersi inoltre la complessità, la pluralità e il policentrismo archivistico che caratterizzano questa realtà e che si traducono in una pluralità, come abbiamo visto, di archivi fisici strutturati, sia centralizzati che afferenti alle varie aree e divisioni aziendali e eventuali società collegate. In una pluralità di sedi operative di conservazione, perché noi appunto abbiamo il quartier generale della Benetton che si trova a Villa Minelli a Ponzano, pochi chilometri da Treviso, però esiste anche il complesso logistico industriale di Castrette che dopo vedrete, dove ci troviamo noi, dove si trova l'archivio, dove si trovano altri uffici, che si trova a sua volta a pochi chilometri da Ponzano. Questa pluralità di archivi fisici e di sedi operative naturalmente si traduce anche in una pluralità di interlocutori e di conseguenza anche di criteri e strumenti di archiviazione e di gestione dei documenti che si sono sedimentati in corso di tempo. E ovviamente tutte queste pluralità per noi archivisti si traducono anche in una difficoltà, a volte anche impossibilità di riunificare materialmente tutti questi archivi. E infine da questo censimento sono emerse la quantità, la diversità e la complessità dei materiali conservati, prodotti e conservati in azienda, ovvero si tratta chiaramente di documentazione di tipo tradizionale, quindi cartacea, analogica e digitale, ma anche di molti oggetti, capi di prodotto, vecchie macchine industriali per la produzione, trofei, premi di Formula 1, anche premi, riconoscimenti assegnati all'azienda, collezione di libri a uso interno, quindi si tratta sì di un archivio della moda, ma un archivio della moda abbastanza complesso. Una volta concluso il censimento sono stati svolti naturalmente i primissimi interventi. È stato necessario individuare uno spazio fisico all'interno dell'azienda in cui far convergere tutta questa documentazione e predisporre anche un'area di lavoro destinata agli operatori del progetto. È stato pianificato lo spostamento della documentazione dall'archivio storico all'archivio ordinario a questi nuovi spazi individuati. Per quanto riguarda invece gli archivi afferenti alle varie aree uffici, alcuni sono stati trasferiti nella nuova area, per altri invece si è deciso di non forzarne l'eventuale riunificazione fisica perché in parte sono ancora archivi di uso corrente, quindi diciamo che ci siamo orientati fin dall'inizio verso una soluzione di policentrismo conservativo, policentrismo archivistico. E infine sono stati individuati anche dei professionisti che si occupassero da quel momento in poi dell'archivio Benetton, alcuni dei quali anche archivisti professionisti. Ora veniamo all'intervento archivistico che abbiamo svolto su questa documentazione una volta spostata appunto nei nuovi spazi. Diciamo che essendo l'archivio Benetton contemporaneamente archivio di impresa, archivio della moda, archivio corrente, archivio storico, è stato necessario per noi procedere sicuramente seguendo criteri archivistici rigorosi, ma adeguandoci anche a quelle che potevano essere le esigenze aziendali. Diciamo che prima di tutto, di fronte alla grande quantità di documenti che sono stati trasferiti nel nuovo archivio Benetton, documenti che provenivano sostanzialmente, come vi dicevo, dall'archivio storico e archivio ordinario, dalle varie aree, uffici, divisioni aziendali e società collegate, ma anche da professionisti che nel corso degli anni hanno operato per l'azienda e che nel momento in cui è nato l'archivio Benetton hanno deciso di consegnare a noi integralmente o in parte i loro archivi. Ecco, data questa grande quantità di documentazione pervenuta, abbiamo dovuto fin da subito scegliere su quali documenti concentrarci nel nostro lavoro. E abbiamo scelto di iniziare dai documenti che provengono dalle aree, secondo noi, più importanti e rappresentative dell'attività dell'azienda, ovvero il prodotto e la comunicazione.
Fin da subito abbiamo deciso di utilizzare un software per l'inventariazione archivistica e quello attualmente in uso, come vi accennava prima Francesca, appunto è Collective Access, un software allineato agli standard archivistici nazionali e internazionali gestito da Promemoria. Collective Access nasce in origine come programma per la sola catalogazione dei materiali museali, poi in corso di tempo ovviamente è stato sviluppato, attualmente offre anche un'interfaccia per l'inventariazione del materiale archivistico e offre anche diversi vantaggi che ci hanno poi portato a scegliere questo software qui in archivio. E innanzitutto la possibilità di personalizzare le schede descrittive messe a disposizione da Collective Access implementando metadati e campi descrittivi a seconda delle esigenze. La possibilità di creare proprio delle nuove schede descrittive ad hoc per specifiche tipologie di documenti e la possibilità di collegare alle schede dei file digitali, immagini, video, PDF, che possono essere collegati direttamente alla scheda o tramite dei link esterni a cartelle o anche altre banche dati. Ovviamente, una volta avuto a disposizione il software per l'inventariazione, abbiamo dovuto ragionare sulla struttura da dare all'albero archivistico. Considerata la pluralità di archivi fisici cui abbiamo accennato, si è ritenuto necessario creare innanzitutto un nodo, un superfondo, Benetton Group, che è quello che vedete in alto, al quale sono stati poi ricollegati innanzitutto il fondo, che si chiama anch'esso Benetton Group, che rispecchia quella che è l'organizzazione aziendale, almeno per grandi partizioni o aree, vedete amministrazione, finanza e controllo, prodotto, stampa e comunicazione, pubblicità, eccetera. Per ciascuna di queste aree poi abbiamo cercato di individuare le principali competenze che a loro volta rappresentano i nodi ai quali è stata ricondotta la documentazione. Questo ci ha permesso di ovviare al problema delle continue trasformazioni che ovviamente subiscono i vari uffici, soprattutto all'interno delle grandi aziende. Questo, per farvi un esempio, anzi questi sono gli alberi appunto dell'area stampa e comunicazione dell'area prodotto. Le serie che vedete sono appunto quelle competenze di cui vi parlavo prima, alle quali poi abbiamo ricollegato chiaramente vari sottoserie, fascicoli, eccetera. Torno un attimo all'albero generale perché, come vi dicevo, al superfondo Benetton Group abbiamo ricollegato il fondo Benetton Group omonimo, ma anche altri archivi aggregati, che sono appunto gli archivi dei professionisti di cui vi parlavo prima, che ci hanno appunto consegnato in tutto o in parte i loro archivi. Naturalmente si tratta di documentazione relativa al lavoro che hanno svolto per la Benetton in corso di tempo. Vedete per esempio l'archivio Giacometti, che è stato un grafico che ha lavorato appunto per diversi anni per la Benetton, l'archivio Soldera, uno stampatore, l'archivio Liviero Toscani, ma penso che conosciamo più o meno tutti il fotografo che si è occupato appunto delle campagne Benetton per molti anni. Ecco, come vi dicevo, la banca dati così strutturata ci ha permesso anche di unificare virtualmente archivi diversi che, come accennavo prima, in alcuni casi sono tuttora dislocati in sedi conservative differenti. È il caso, ad esempio, della biblioteca prodotto, qui vabbè, non proprio correttamente definita serie, ma insomma la biblioteca prodotto e le messe in carta. Questi sono materiali sui quali noi abbiamo lavorato qui in archivio. I libri della biblioteca prodotto sono stati catalogati con la scheda bibliografica di Collective Access al momento. Le messe in carta, che per chi non lo sapesse sono dei fogli cartacei con la riproduzione della trama dei punti maglia per la realizzazione dei capi di maglieria, sono invece state scansionate, numerate, ricondizionate e poi questi materiali sono stati rimandati al prodotto perché sono dei materiali che vengono diciamo quotidianamente utilizzati per il lavoro, quindi non sono conservati qui in archivio Benetton. Quanto riguarda il livello di descrizione archivistica che adottiamo qui in archivio, varia a seconda della tipologia di documentazione, a seconda anche di quelle che possono essere le esigenze di ricerca e di consultazione nostre o di eventuali fruitori interni. Per esempio, nel caso di questa serie, la serie giustificativi di pubblicità, per quanto riguarda la serie giustificativi di pubblicità, ci siamo fermati ad una descrizione molto alta, cioè una descrizione a livello di serie.
I giustificativi di pubblicità sono le pagine pubblicitarie pubblicate dietro compenso da parte delle aziende che compaiono all'interno dei periodici. Ecco, noi qui in archivio abbiamo questa collezione di periodici. Qui in Collective Access abbiamo deciso di descrivere semplicemente cosa sono i giustificativi di pubblicità, dire quali marchi, diciamo, riguardano, qual è l'arco cronologico che coprono e le eventuali lacune, quindi ci siamo fermati a un livello molto alto. Poi a parte, per ciascuno di questi periodici abbiamo realizzato degli schedoni amministrativi cartacei, come quelli che si trovano nelle biblioteche, dove andiamo a implementare di volta in volta il contenuto, ma diciamo che a livello di descrizione archivistica ci siamo fermati alla serie. Mentre diverso è l'esempio di questo fascicolo comunicati stampa del 94, che fa parte appunto della serie testi e comunicati stampa dell'ufficio stampa. Qui siamo scesi, come potete vedere, a un livello molto più dettagliato, quindi per ogni comunicato stampa diamo il titolo, comunque il contenuto, la data e le varie lingue in cui è disponibile. Questo perché per questa particolare tipologia di documentazione ci siamo accorti che abbiamo bisogno di una descrizione molto più specifica e dettagliata, perché le ricerche che fa l'ufficio stampa ci richiedono di sapere appunto esattamente quali e quanti comunicati stampa esistono e in quali lingue sono disponibili. Tra le varie attività correnti che svolgiamo qui in archivio, vi segnalo anche la presa in carico della documentazione proveniente dall'archivio ordinario, di cui vi parlavo prima, tuttora gestito dai servizi generali. L'archivio ordinario, appunto, come vi dicevo, ha la funzione di raccogliere la documentazione dei vari uffici, che viene conservata a fini fiscali per 10 anni, poi trascorso questo tempo può essere scartata, eliminata con l'avallo dell'ufficio fiscale e dell'ufficio che l'ha prodotta. Prima che avvenga questo scarto interveniamo noi dell'archivio, nel senso che visioniamo appunto questa documentazione e decidiamo se ci sono effettivamente dei documenti destinati alla conservazione definitiva, che quindi conserviamo qui in archivio. Ovviamente questa selezione non viene fatta in modo arbitrario, ci basiamo su un massimario di scarto che abbiamo redatto in corso di tempo, integrando le indicazioni e suggerimenti forniti dalla Soprintendenza Archivistica del Veneto con le specifiche esigenze aziendali. In questa slide potete vedere nell'immagine di sinistra i bancali con gli scatoloni di documenti così come ci vengono conservati all'archivio ogni anno. Questo è lo scarto relativo all'anno fiscale 2010. Nella parte di destra invece vedete questo elenco Excel, in questa fase lavoriamo ancora in Excel. Noi praticamente apriamo questi scatoloni, vediamo proprio fascicolo per fascicolo e sulla base delle indicazioni che abbiamo nel massimario di scarto decidiamo appunto se è una cosa da tenere o da scartare. Noi comunque teniamo traccia eventualmente anche dei documenti che di volta in volta scartiamo. Tra i materiali che provengono in particolare dall'area stampa e comunicazione, fin dall'inizio abbiamo dedicato particolare attenzione al materiale iconografico che ci è pervenuto in grande quantità, soprattutto su supporto analogico, e dato che appunto si tratta di migliaia di supporti, al momento abbiamo deciso di non utilizzare la scheda fotografia che ci offre Collective Access, che ci permetterebbe anche di descrivere ogni singola immagine. Per il momento ci limitiamo a segnalare la presenza e la quantità di materiale iconografico all'interno delle serie o dei fascicoli, però diciamo che contestualmente abbiamo deciso di creare fin dall'inizio un registro di inventario in Excel. In questo registro di inventario noi assegniamo un numero progressivo da 1 a infinito ad ogni supporto iconografico, foto, diapositive, provini, negativi. Qui potete vedere numeri abbastanza aggiornati che vi fanno capire quanti materiali abbiamo numerato fino a questo momento. Questo numero di inventario ci permette innanzitutto di tenere un conteggio di quanti materiali appunto abbiamo e di tenerli sotto controllo, soprattutto se li dobbiamo appunto prestare o dare in consultazione, perché ognuna di queste foto diapositive, provini, insomma, ha un proprio numero. Vi segnalo inoltre che per il materiale fotografico afferente all'area della comunicazione, soprattutto le campagne pubblicitarie, giustificativi di pubblicità, i cataloghi, i ritratti, e su supporto analogico abbiamo avviato un progetto di digitalizzazione con l'obiettivo
soprattutto di facilitarne la consultazione, la condivisione e anche la valorizzazione, garantendone al contempo appunto la conservazione. E per questa attività normalmente ci avvaliamo di un fornitore esterno dotato degli strumenti necessari, perché alcuni di questi cataloghi soprattutto hanno dei formati che vanno oltre la 3, quindi per noi sarebbe difficile, diciamo, scansionarli, avere delle scansioni di buona qualità. Un altro progetto di digitalizzazione gestito dall'archivio riguarda invece il materiale audio-video su supporto analogico. Si tratta di nastri di vario formato, VHS, Betacam, DVCam, provenienti anche questi prevalentemente dalla stampa e comunicazione, dal prodotto, e di questa digitalizzazione, a differenza del materiale iconografico, ci occupiamo noi direttamente qui in archivio, perché siamo dotati di tutta la strumentazione necessaria. E per quanto riguarda lo spazio, perché chiaramente questi materiali, una volta digitalizzati, occupano molto spazio, molti giga, ci è stato messo a disposizione un web server aziendale dove poi noi andiamo a salvare le digitalizzazioni fatte. Ecco, in questo caso, per quanto riguarda i video, abbiamo scelto un livello di inventariazione invece più analitico, quindi creiamo una scheda descrittiva in Collective Access per ogni audio-video che digitalizziamo. A questo scopo, tra l'altro, abbiamo sfruttato proprio le potenzialità di Collective Access di cui vi parlavo prima, che ci hanno permesso di personalizzare questa scheda audio-video preesistente, inserendo dei campi che secondo noi erano necessari alla descrizione. Intanto il codice identificativo, che è un codice univoco che noi assegniamo a questi video, produzione, lingua e sottotitoli. Dalla scheda audio-video inoltre è possibile accedere direttamente al video grazie ad un apposito campo che ospita il link al web server di cui vi parlavo prima, che è questo, campo che è stato implementato su nostra richiesta dal fornitore del software. In questo campo noi andiamo a copiare e incollare il link che vedete in blu nella colonna in mezzo, non so se riuscite a notarlo, andiamo a incollarlo sulla scheda e aprendolo si può accedere direttamente al video, passando ovviamente attraverso questo web server. Le funzionalità che vi dicevo di personalizzazione di Collective Access ci hanno permesso di personalizzare anche la scheda oggetto che noi utilizziamo per descrivere i capi storici e le calzature. Capi storici, come avrete modo di vedere tra poco, sono una collezione di capi che abbiamo qui in archivio, una raccolta di capi, una settantina circa degli anni 60, 70, 80, che sono stati proprio selezionati dal signor Luciano e dalla signora Giuliana Benetton per essere conservati qui in archivio, perché considerati appunto particolarmente rappresentativi dei loro decenni, per cui abbiamo dedicato a questi capi delle schede descrittive specifiche e siamo andati ad aggiungere tra i vari pannelli di descrizione disponibili, come potete vedere nella colonna di sinistra, questi pannelli, dati tecnici per capi storici, in questo caso, e dati tecnici per le calzature, invece, per quanto riguarda appunto quest'altro oggetto che conserviamo qui in archivio, e i dati che vedete, i campi che vedete descrittivi, sono dei campi sostanzialmente tecnici che abbiamo inserito noi su suggerimento dell'ufficio prodotto. Ora, un altro degli aspetti del lavoro archivistico di cui non abbiamo ancora parlato è quello legato al ricondizionamento e alla conservazione dei materiali. Dove possibile noi abbiamo cercato di conservare le buste e i contenitori originali, perché ovviamente testimoni essi stessi della storia aziendale, come succede in qualsiasi archivio. In altri casi poi abbiamo ovviamente dovuto ricondizionare i materiali e per alcuni casi specifici abbiamo utilizzato in particolare le buste che vedete in queste immagini, che sono delle buste che sono state appositamente disegnate per l'archivio Benetton, così come le etichette che vedete apposte sono state disegnate dall'architetto Tobias Scarpa, di cui sentirete ampiamente parlare nel corso del tour virtuale. Ecco, queste scatole noi, ad esempio, tra le altre cose, le utilizziamo proprio per conservare i capi storici di cui vi parlavo prima. Questo è proprio lo scaffale dove sono conservati i capi storici. Uno lo vedete appunto nell'immagine di sinistra, di solito sono anche avvolti in carta velina conservativa.
Ecco, per quanto riguarda invece la collocazione fisica dei materiali, al momento abbiamo deciso di non creare un vero e proprio topografico della documentazione e quindi di non utilizzare nemmeno la relativa funzione disponibile in Collective Access, che ci permetterebbe proprio di ricollegare ogni fascicolo al suo contenitore e il contenitore all'eventuale scaffale. E questo perché nel nostro archivio la ripartizione degli spazi in base alle aree non è ancora definitiva. Ovviamente, oltre alle attività strettamente legate alla gestione archivistica del patrimonio, noi ci occupiamo anche di fornire servizi di ricerca e consultazione dei materiali, sia per gli utenti interni, quindi i nostri colleghi, eventuali collaboratori, sia per esterni, quindi studenti, curatori di mostre, editori, giornalisti. Ci occupiamo inoltre di promuovere l'attività dell'archivio e il suo patrimonio all'esterno anche attraverso l'adesione ad associazioni di settore come ad esempio Musei Impresa, che ci permettono intanto di relazionarci con altre realtà analoghe alla nostra e ci garantiscono anche la partecipazione a progetti e iniziative come Archivissima, che citava prima Francesca, ma anche la Settimana della Cultura d'Impresa, che è un'occasione nella quale noi apriamo proprio le porte dell'archivio al pubblico esterno. Inoltre cerchiamo di promuovere il patrimonio dell'archivio anche all'interno dell'azienda, in realtà anche ai nostri colleghi, organizzando proprio degli open day in cui ospitiamo qui i nostri colleghi delle varie aree, anche non Castrette, appunto anche Ponzano, magari colleghi che non conoscono benissimo l'archivio, e anche i familiari e i loro amici. Chiaramente fino all'anno scorso questi eventi venivano organizzati in presenza. Essendo al momento abbastanza difficile, noi abbiamo cercato di ovviare a questa difficoltà creando un vero e proprio tour virtuale dell'archivio, che è quello nel quale appunto vi accompagnerà adesso il mio collega Simone. Grazie intanto dell'attenzione. Bene, buonasera, mi presento anch'io, sono Simone Daros e questa sera appunto vi accompagnerò grazie allo strumento del tour virtuale negli spazi del nostro archivio. In realtà, come state vedendo, vorrei iniziare dagli esterni per ricollegarmi un po' al discorso che faceva prima Mara sulla pluralità delle sedi. Quindi qui siamo nel polo logistico-industriale Benetton di Castrette di Villorba, a qualche chilometro dal quartier generale invece di Villa Minelli a Ponzano Veneto. Quindi queste sono le due sedi principali, Ponzano e poi Castrette. Qui a Castrette abbiamo tutta la gestione della logistica, quindi con gli stabilimenti che intravedete in fondo per l'imballaggio dei capi appesi e piegati, poi c'è il centro automatizzato ed infine abbiamo i Benetton Studios, che sono lo stabilimento verso il quale ci stiamo avvicinando ora. Come vedete sono un'ex area industriale progettata negli anni '80 dall'architetto Tobias Scarpa come divisione lana, cioè qui fino alla prima metà degli anni '90 si producevano i capi in lana per Benetton. Poi nel 2010 lo stesso architetto Tobias Scarpa si è occupato della riconversione di questi spazi trasformandoli appunto nel polo multifunzionale che sono oggi i Benetton Studios, che tra gli altri ospitano appunto anche il nostro archivio. Bene, quando entriamo noi ci troviamo in questo tunnel centrale che ai tempi della divisione lana era adibito al carico e scarico merci. Oggi nella sua prima parte, come vedete, è la nostra area presentazioni o area sfilate, dove vengono organizzate appunto sfilate, ma non solo, anche altri tipi di eventi. Poi nell'ala destra invece dei Benetton Studios, oltre agli studi fotografici, abbiamo appunto il nostro archivio, dove possiamo entrare. Eccoci. Come vedete è un'area molto ampia, sono circa 1300 metri quadri suddivisi a sua volta in altre due aree, questa dove ci troviamo ora rivolta principalmente al pubblico, quindi alla ricerca, alla consultazione, alle visite guidate, ma comunque vedete predisposta con una scaffalatura dove effettivamente archiviamo i materiali e i documenti.
e una seconda area dietro a queste porte grigie che poi vedremo, adibita, nata diciamo come area di deposito, nella quale però abbiamo ricavato un'ulteriore area espositiva. Bene, entrando nel vivo del patrimonio dell'archivio, come vi diceva già Mara, sia per quantità e anche per rilevanza, nonostante riceviamo materiali da tutti gli uffici e da tutte le realtà del gruppo, i due filoni principali senza dubbio sono quelli del prodotto e della comunicazione. E partendo dal prodotto iniziamo proprio dai capi storici di cui abbiamo già parlato, che sono questi capi storici di maglieria dagli anni 60 agli anni 80, quelli che state vedendo nelle teche espositive, selezionati appositamente per l'archivio dai signori Giuliano e Luciano Benetton, a partire dai 12.000 capi che nel corso degli anni sono stati conservati dall'azienda e che fisicamente si trovano invece a Ponzano presso l'ufficio prodotto. Bene, questi capi sono iconici, dicevamo, per la lavorazione, per il colore che hanno, ma anche abbiamo scoperto per la storia che possono raccontarci. Ad esempio ci piace sempre ricordare che questo capo che state vedendo adesso, quello con i bordini verdi molto geometrico, è stato disegnato nel 68 non da uno stilista, ma ancora una volta dall'architetto Tobia Scarpa, che diciamo si è cimentato anche nell'arte della maglieria. E questo stesso capo, come anche gli altri, è stato poi oggetto nel 2011, quindi non molto tempo fa, di un servizio fotografico che appunto, che è quello che vedete qui alle pareti, aveva l'obiettivo di dimostrare che questi capi 50-40 anni fa erano comunque stati progettati con una visione moderna, tant'è che nel 2010 risultano assolutamente, nel 2011 scusate, assolutamente attuali. Poi dicevamo comunicazione. Comunicazione significa quello che più vi aspettate, quindi cataloghi, campagne pubblicitarie, spot pubblicitarie, articoli di rassegna stampa, redazionali moda, ma anche moltissimo materiale iconografico. Quello stesso materiale iconografico oggetto del progetto di digitalizzazione che abbiamo visto prima. Digitalizzazione che ci ha permesso di realizzare per esempio le gallery che vedremo oggi nel tour, mentre ovviamente le foto fisiche ci hanno permesso di allestire le bacheche. Inizierei proprio da questa sulla destra, che ci riporta alle origini dell'azienda. Quindi abbiamo i primi libri paga degli anni 70, che abbiamo recuperato grazie alla collaborazione delle risorse umane ovviamente, e poi abbiamo appunto le foto dell'inaugurazione della prima fabbrica Maglierie Benetton, come vedete aperta inaugurata nel maggio del 66, ma già operativa un anno prima, nel 1965. Ecco perché facciamo coincidere proprio la nascita dell'azienda con il 1965. E in particolare in questa foto vedete sulla sinistra tutti e quattro i fondatori, i fratelli Benetton, abbiamo davanti i signori Luciano e Giuliana e dietro anche i fratelli Gilberto e Carlo, alla presenza di autorità quali il sindaco di Ponzano e rappresentanti del governo. Poi abbiamo appunto altre immagini dell'inaugurazione, ma mi soffermerei in particolare su questa, della facciata della prima fabbrica Maglierie Benetton, innanzitutto per ricordarvi che siamo a Ponzano Veneto, quindi la fabbrica viene aperta nel 65 a Ponzano, dietro a Villa Minelli, che verrà acquisita solo 4 anni più tardi, nel 69, proprio perché si trovava nell'area di influenza, diciamo, della prima fabbrica Maglierie Benetton. E poi anche per mostrarvi quello che è il primo marchio dell'azienda, Maglierie Benetton, proprio con la grafica che vedete qui. Il marchio nel corso degli anni, e oggi lo vedremo, ha subito molte trasformazioni, mentre il logo qui sulla sinistra, il punto maglia, è ancora tutt'oggi il nostro logo identificativo. E poi abbiamo alcune immagini degli interni della fabbrica. In questa bacheca centrale velocissimamente avete le immagini di come appariva la divisione lana, ma ci spostiamo davanti a un'altra bacheca realizzata prevalentemente con materiale fotografico,
che ci riporta ad una grande innovazione introdotta da Benetton, forse poco nota ma molto importante, cioè quella legata ai negozi. Infatti Benetton è stata la prima azienda a creare un negozio specializzato nella vendita di sola maglieria che prima era semplicemente un angolino nei negozi di abbigliamento o si vendeva nelle mercerie. Ora, come potete vedere in questo negozio, per esempio di Cortina del 66, negozio My Market del 66, abbiamo la vendita di sola maglieria in un negozio rivoluzionario anche dal punto di vista degli spazi, cioè sparisce la barriera rappresentata dal bancone del commesso, il prodotto è direttamente accessibile e, come si vede in particolare da questa foto, è rivoluzionaria anche l'offerta. Guardate gli scaffali e i maglioni esposti sul cubo centrale, abbiamo più di 30 varietà colore in un periodo in cui regnavano i neutri, quindi beige, i marroni, i blu, i grigi. Quindi il pubblico a cui si rivolge Benetton è assolutamente nuovo, un pubblico giovane, dinamico, e tutte queste caratteristiche appunto le vedete nel negozio di Cortina, ma anche nel My Market di Padova che stiamo vedendo ora. Vi segnalo invece che il primissimo negozio con queste caratteristiche era stato nel 65, quello di Belluno, quindi città piccola, negozio non molto grande, anche come test che funzionò molto bene, e infatti poi si aprirono molti altri negozi, tra cui quello, il primo aperto all'estero, quello di Parigi nel 1970. Immagino che vi stiate chiedendo il nome My Market, perché i primi negozi si chiamavano così. Ecco, questo era solo il nome dell'insegna dei negozi che chiaramente vendevano all'interno merce maglierie Benetton, ed era un modo per dare un tocco di internazionalità a questi primi negozi con questa proposta rivoluzionaria che appunto abbiamo visto. Poi già dai primi anni 70 cominciamo ad avere invece i primi negozi ad insegna Benetton. Bene, visto che stiamo parlando di innovazione, continuiamo a farlo parlando ovviamente di comunicazione. Benetton è sempre stata all'avanguardia in questo campo, e lo vediamo in particolare con una raccolta di campagne pubblicitarie su questo espositore, in particolare nei primi 3 pannelli, dagli anni 60 agli anni 90. Per quanto riguarda la primissima campagna, quella del 66, come vedete non possiamo parlare di avanguardia, abbiamo protagonisti non particolarmente giovanili, le immagini sono in bianco e nero, gli slogan anche non si discostano molto dal periodo, più giovane la maglia, più liberi vi sentite per l'uomo, invece per la donna abbiamo più bella la maglia, più bella sembrate, poi invece le cose cambiano. Prima però volevo segnalarvi ancora una volta che il marchio è Maglierie Benetton, come abbiamo visto, e per alcuni anni, fino al 68, c'è stata all'interno del macro marchio la suddivisione per un marchio, con un marchio solo per la donna, Lady Godiva, e l'uomo invece aveva il marchio Dorval. Dicevamo già dal 67 le cose cambiano, cominciamo ad avere protagonisti giovani, colti in momenti di libertà, di spensieratezza. Abbiamo già nel 67 le prime immagini a colori, e poi chiaramente la grande rivoluzione arriva negli anni 80, in particolare nel 1984, quando il direttore creativo delle campagne Benetton diventa il fotografo Oliviero Toscani. Chiaramente questa era anche un'esigenza, perché la forte espansione internazionale della rete dei negozi imponeva una comunicazione che fosse anch'essa internazionale, globale. Quindi arriviamo alle campagne dagli anni 80 in poi, alla fine anni 80 in poi, le campagne che noi definiamo istituzionali, cioè quelle campagne non legate al prodotto, alla collezione, ma ai messaggi sociali che di volta in volta si vogliono veicolare. E adesso vedremo le più iconiche che abbiamo scelto in questa gallery. Prima però vi segnalo che nel frattempo, dall'autunno-inverno del 1989, il marchio si è evoluto in United Colors of Benetton, quindi
scritta bianca all'interno del rettangolo verde. E vediamo quindi alcune delle campagne United Colors più iconiche che affrontano i temi dell'integrazione, quindi della lotta al razzismo. Questa immagine a cui siamo molto legati perché è un'immagine degli anni 90 che affronta un tema assolutamente attuale, anche proprio in questi giorni, cioè abbiamo una famiglia che non solo è multirazziale, ma dove vedete i genitori sono due donne. Poi appunto ancora l'integrazione, il tema della guerra, poi c'è tutto il filone della realtà con la nascita della bambina, il bacio tra il prete e la suora, il tema della lotta contro l'AIDS, l'ecologia, ancora una volta la guerra, qui parliamo della guerra nei Balcani, e infine vi segnalo un ulteriore diciamo, aggiustamento grafico del logo nel 96, dove abbiamo l'allineamento della scritta a sinistra, United Colors of Benetton, e questo fa parte di un lavoro molto più ampio fatto da Massimo Vignelli, che è un grafico di fama internazionale, che appunto si è occupato di tutta la standardizzazione grafica di Benetton e in particolare anche del logo, individuando nello specifico anche un verde, che da quel momento in poi è il nostro verde Benetton, e anche un font specifico che appunto è il font Benetton. Bene, adesso ci allontaniamo dall'espositore della comunicazione, torniamo ad aprire una parentesi sul prodotto e lo facciamo con altri materiali che abbiamo esposto in queste due bacheche centrali. Sulla sinistra abbiamo dei bozzetti e poi sulla destra in particolare le cartelle colori, di cui abbiamo un'ampia fotogallery. Bene, per chi non lo sapesse, le cartelle colori sono delle tabelle cartacee sulle quali venivano applicati i campioni di tessuto che danno quindi un'idea immediata di quelle che sono le fantasie e i colori dominanti della collezione. Chiaramente tutto questo, come state vedendo, dagli anni 60 agli anni 90 veniva fatto rigorosamente a mano, quindi ritagliato il campione di tessuto, applicato sulla tabella e scritto a mano anche a penna o a matita il codice colore. Adesso invece vedremo fra poco che dagli anni 2000 tutto questo invece viene fatto chiaramente in digitale a computer, nonostante, ecco, questa è una cartella del 2006 digitale, però poi stampata su carta, tant'è che tra gli archivi fisici che abbiamo sicuramente quello delle cartelle colori è uno dei più consistenti che l'ufficio continua ovviamente a incrementare in ogni collezione. Risaltiamo diciamo in ambito comunicazione, lo facciamo questa volta addentrandoci nel vivo dei nostri scaffali qui sulla sinistra, dove abbiamo in particolare i cataloghi. Abbiamo scelto di concentrarci su i cataloghi Sisley, così parliamo dell'altro grande marchio Benetton, e una categoria particolare di cataloghi, ovvero gli istituzionali United Colors of Benetton. Iniziamo da Sisley, che è un marchio nato in autonomia nel 68 in Francia, poi acquisito da Benetton nel 1974, un marchio che ha da sempre avuto una propria comunicazione, molto particolare quella degli inizi. Come vedete le campagne e quindi anche i cataloghi erano una sorta di diario di viaggio da luoghi del mondo molto lontani, quindi abbiamo visto il Canada, Key West, ora stiamo vedendo l'Argentina, dove si raccontavano proprio gli stili di vita, le tendenze, il modo di vivere di queste zone. Ovviamente erano proprio anche dei diari, quindi le cose più interessanti da fare, i locali più alla moda. Qui siamo per esempio in Sudafrica, poi abbiamo Londra, Cuba. Questo fino al 97, quando, un po' come era successo in Benetton, abbiamo una svolta nella comunicazione con l'ingresso del fotografo statunitense Terry Richardson, che diciamo dà un tocco di provocazione, se vogliamo anche di glamour, di sensualità alle campagne, come vedete dalle copertine dei cataloghi che descrivono meglio delle parole.
Questo fino al 2010, poi Terry Richardson esce da Benetton e la comunicazione prende un'altra strada. In particolare abbiamo scelto 2 cataloghi recenti dove vengono scelti dei testimonial per le campagne. Ad esempio qui abbiamo Georgina Jagger o Julia Restoin-Rothfeld. Vi ricordo anche Skin e Sisley, che sono Skin e Fedez, scusate, che sono stati testimonial di Sisley. E poi dicevamo i cataloghi istituzionali United Colors of Benetton, che sono una particolare categoria di cataloghi Benetton non focalizzati esclusivamente sul prodotto, ma ad esempio abbiamo questa prima serie dei primi anni 90 di cataloghi realizzati in zone del mondo molto lontane all'epoca, che adesso possiamo considerare magari anche più vicine, ma pensiamo al Medio Oriente negli anni 90 o appunto alla Cina. Quindi venivano proprio realizzati, scattate le foto con protagonisti della zona, del paese, che indossavano appunto capi Benetton. Questi cataloghi, qui siamo in India, sono stati realizzati sempre da Oliviero Toscani. E poi abbiamo cataloghi più particolari, ad esempio questo realizzato a Corleone, per dimostrare chiaramente che i giovani corleonesi nulla hanno a che vedere con la mafia. Questo invece è un catalogo più spiritoso del 97, dove all'interno non troviamo modelli che indossano i capi Benetton, ma proprio i dipendenti delle sedi di Castrette e di Ponzano. Qui torniamo a parlare di tematiche sociali con storie di convivenza pacifica tra palestinesi e israeliani nella striscia di Gaza. Qui invece si affronta con i girasoli il tema della disabilità, è stato scattato in un istituto per bambini disabili in Baviera, e poi altre tematiche come appunto la guerra o Africa Works, che affrontava il tema dell'importanza di progetti di microcredito per le popolazioni africane. Ora ci spostiamo di fronte al nostro tavolone, che normalmente è adibito alla ricerca e alla consultazione, ma che abbiamo allestito, come vedete, con materiali come quelli che abbiamo già visto, quindi abbiamo pubblicità, redazione di moda, ancora bozzetti, cartelle colori, i cataloghi sia commerciali che prodotto, ma poi abbiamo anche alcune pubblicazioni, sia per ricordarvi appunto che sono molte le pubblicazioni che conserviamo in archivio, che riguardano varie tematiche, l'industria, la pubblicità, ma anche per andare a toccare temi che ancora non abbiamo approfondito, come ad esempio quello dell'architettura. Accennava prima all'inizio Francesca nell'introduzione al restauro dei palazzi di fondazione, potremmo citare anche i restauri di antiche ville venete su tutti Villa Minelli, più di recente anche restauri di antiche chiese, delle carceri asburgiche di Treviso, che diventano tutti spazi culturali per il territorio, perché chiaramente l'architettura è sempre stato un capitolo importante nella storia di Benetton. In generale potremmo dire la cultura del bello, e in questo libro, Architettura per Benetton, pubblicato da Schirà nel 2004, si ripercorrono proprio tutti i progetti architettonici commissionati da Benetton. Abbiamo scelto chiaramente il più significativo, ovvero il restauro di Villa Minelli, quindi una villa del 600 restaurata dagli architetti Afra e Tobias Scarpa in 15 anni. Qui vediamo alcune immagini di cantiere e poi del risultato. Vi dicevo, è stata acquisita nel 69 proprio perché si trovava nell'area della prima fabbrica. E abbiamo poi, chiaramente sono stati restaurati anche tutti gli affreschi interni. Questo è il risultato dopo 15 anni di restauro, e lo potete vedere anche nei 2 pannelli centrali qui sugli scaffali. Poi volevo segnalarvi L'impresa della visione, un libro che vi consiglio per vedere la storia dell'azienda. Questo è l'ultimo libro sulla storia dell'azienda pubblicato nel 2012, che ripercorre attraverso foto, testimonianze, interviste, quelli che sono appunto i 50 anni di storia dell'azienda, e moltissimi di questi materiali li abbiamo forniti proprio noi dell'archivio.
Ed infine abbiamo scelto su tutti un libro sulla Formula 1 per parlare dello sport, perché chiaramente questa forse è l'esperienza che tutti ricordano di più ed è la più significativa. Vi ricordo però che Benetton possiede ancora una squadra di rugby, ricordiamo che i successi nel basket e nel volley, però appunto la Formula 1 è stata forse l'esperienza più memorabile, se vogliamo, un'azienda che non ha nulla a che vedere con il mondo dei motori, quindi del settore moda, non solo riesce ad raggiungere grandissimi risultati dal punto di vista della promozione del marketing, ma anche grandi risultati sportivi. In particolare nel 94 e nel 95, non abbiamo scelto a caso questi anni, perché sono gli anni in cui con Schumacher Benetton conquista entrambi i campionati mondiali piloti e anche il campionato mondiale costruttori nel 95, ed ecco queste forse sono le immagini più significative. Bene, adesso ci spostiamo nella seconda area del nostro archivio, come vi anticipavo, dove abbiamo raccolto attraverso diciamo, dei macchinari storici, abbiamo voluto raccontare quelli che sono due pilastri del DNA Benetton, ovvero il colore con le vasche da tintura e la maglieria con i telai, le macchine da tessitura. Per quanto riguarda la tintura, in particolare questa che stiamo vedendo è un cimelio, perché è una delle prime vasche da tintura manuali con le quali il signor Luciano Benetton e un suo collaboratore hanno testato e ottimizzato per la prima volta, quindi altra grande e importante innovazione di Benetton, la tecnica del tinto in capo, vale a dire produrre capi bianchi, quindi colore neutro, in lana grezza, che venivano poi tinti solo in conseguenza alle richieste del mercato, agli ordini dei negozi, con due grandissimi vantaggi. Uno, rispondere in modo veloce agli ordini e alle richieste, e due, chiaramente non avere i costi di giacenza di magazzino di quei filati di colori che nessuno chiedeva. Una volta ottimizzata la tecnica, chiaramente poi sono state prodotte macchine automatizzate ed elettriche come quella che vediamo qui. Poi dicevamo la maglieria. Per la maglieria abbiamo qui due telai, eccoli, entrambi rettilinei e manuali, quello di destra con la lana gialla è degli anni 60, quindi effettivamente utilizzato da Benetton dopo la nascita come azienda del 65, questo invece è del 56, quindi ci riporta a un altro periodo molto importante, quello in cui la signora Giuliana Benetton, abile appunto nell'arte della maglieria, iniziava su consiglio del fratello Luciano a produrre i primi capi a livello domestico, quindi utilizzando telai come questo proprio a casa, che venivano poi venduti ai negozi della zona, e poi quando gli ordini cominciavano ad aumentare c'era chiaramente l'esigenza di espandere l'attività fino ad arrivare alla nascita della prima fabbrica del 65. Questa al centro è una sfilacciatrice degli anni 40 mai utilizzata da Benetton, qui come oggetto storico legato al mondo della maglieria. E poi concludiamo la nostra visita con altri materiali che conserviamo in archivio e che non abbiamo ancora visto, in particolare conservati in queste cassettiere. Come vedete qui sulla sinistra abbiamo un archivio di shopper, non solo shopper storiche dagli anni 60 agli anni 80, ma poi dagli anni 90 il nostro ufficio trade marketing ha sempre tenuto alcuni esemplari di tutte le shopper per ogni collezione, e continua a passarcelo ovviamente per ogni stagione, perché anche in questo Benetton ha sempre molto investito, perché è comunque comunicazione. E concludiamo parlando ancora una volta, se vogliamo, di comunicazione, ma in modo diverso, con questi poster pubblicitari. Abbiamo un archivio appunto di manifesti pubblicitari che tra l'altro in parte deriva proprio da uno di quegli archivi aggregati di cui parlava Mara, quello del grafico Franco Giacometti. Adesso vedremo la gallery, vorrei soffermarmi solo su questo,
in particolare perché non è un poster pubblicitario, ma è il poster per l'invito all'inaugurazione del primo negozio di Parigi del 70 di cui vi parlavo prima. Vedete nel retro c'è proprio l'invito, questa invece è l'immagine del fronte, comunque molto moderna, e veniva consegnato ai passanti proprio ricorrendo a questo, diciamo, questa promozione d'assalto, da strada. E adesso possiamo vedere gli altri poster dove potete vedere chiaramente l'evoluzione e l'attenzione alla comunicazione che ha sempre avuto Benetton sin dagli anni 60, 70 e 80, ma anche l'evoluzione del marchio. Vedete, questo è Benetton solo con il logo, che è l'evoluzione dopo Maglierie Benetton. Jeans West era un marchio solo per la linea denim, 012 era il marchio invece per la linea bambino dagli 0 ai 12 anni, e poi appunto concludiamo con altre campagne, ve li mostrerei tutti. Siamo sempre negli anni 80 chiaramente. Scusami, 5 sì. minuti e bisogna... Ho finito. Io vi mostro proprio solo come ciliegina sulla torta la seconda parte di quello che era il tunnel che abbiamo visto prima, anche per invogliarvi quando riusciremo a riaprire in presenza. Dicevo, seconda parte del tunnel che è diventata la nostra area espositiva, dove tra le altre cose ci sono le protagoniste, ecco, le 16 auto originali di Formula 1, ma questo è solo, diciamo, un assaggio. Bene, io potrei terminare la condivisione. Bene, grazie. Come potete immaginare e potete capire perché ero così entusiasta quando ho presentato il gruppo, cioè tutti i professionisti del gruppo Benetton. Spero, almeno personalmente, e anche chi ci segue, che si potrà tornare presto, sia presso la fondazione che presso l'archivio, a fare queste bellissime visite. Vi ringrazio e ora lascio la parola alla collega Eleonora Todde che ci porta avanti in questo pomeriggio. Grazie davvero. Grazie a tutti, davvero è stato entusiasmante, non avrei mai smesso di vedere il percorso e sentire la vostra esposizione. Vi ringrazio davvero tanto. Ci spostiamo ora dal gruppo Benetton e torniamo con la compagnia di Marinella Bianco, che ci ha accompagnato in questo nostro percorso dal primo giorno. Marinella è quindi un'amica, una frequentatrice di questo ciclo di seminari. Ve la ripresento per chi insomma non fosse stato presente alla prima puntata. È un archivista, è cotitolare dal 2003 di Acta Progetti, che è appunto uno studio di archivistica che si trova a Torino, e ha diciamo per lungo tempo anche svolto il ruolo di libero professionista. Lavora negli archivi da tanto tempo, archivi di diverse tipologie, segue molti progetti, ma diciamo che dal 2010 si è soprattutto focalizzata negli archivi d'impresa, soprattutto quello che è il settore legato al tessile e al design. Tantissimi archivi che ha seguito, tra cui anche quello che diciamo il progetto di Centro Rete Biellese Archivi Tessili e Moda, che è appunto una piattaforma di banche dati archivistiche che ci presenterà però lei. Partecipa al progetto Archivi della Moda del Novecento di Anai,
coordinatrice per il Piemonte e per la Valle d'Aosta, e anche qua tantissime pubblicazioni, tantissimi corsi proprio di archivistica per enti pubblici e anche per privati, e diciamo è docente anche presso la Fashion Research Italy di Bologna, che abbiamo avuto ospite nell'incontro della settimana scorsa. Quindi io cederei la parola a Marinella, che sicuramente ci saprà spiegare benissimo questa sua nuova esperienza. Grazie Eleonora. Io intendo ancora ringraziarvi per questa opportunità, per avermi dato così tanto spazio all'apertura e alla chiusura del vostro bellissimo seminario, e inizierei subito perché direi che non abbiamo tantissimo tempo, no? Credo che i tempi siano stretti. Oggi vi presento un progetto cui ho sempre tenuto molto, che mi ha preso molto alcuni anni fa, in un momento in cui in Italia si stavano proprio scoprendo gli archivi della moda, gli archivi del tessile e della moda. Tutto ebbe inizio con il progetto ANAI, Archivi della Moda del Novecento, nel 2008. Non mi soffermerò su questo progetto perché oggi c'è Antonella Moulet e chi meglio di lei potrà raccontarvelo. La persona che ebbe l'idea iniziale fu Isabella Orefice di ANAI. E tutto questo sta ancora continuando, per fortuna. Sempre nel 2008 ci fu in questo fermento, appunto, nato dal progetto Archivi della Moda, che intendeva mappare gli archivi del tessile, della moda, del design, insomma, della creatività italiana, per la prima volta intendeva mapparli. E quindi sulla scia di questo progetto ANAI, sia il Ministero Beni Culturali, sia in Piemonte, la Regione Piemonte, ma nelle altre regioni altrettanto sono partiti gli stessi progetti, sono iniziati dei censimenti e quindi gli archivisti, come noi, hanno avuto degli incarichi per fare queste rilevazioni. Quindi la mia società si occupò di 22 archivi e poi di 40 archivi per la soprintendenza archivistica, cioè un incarico dato dalla soprintendenza archivistica, Piemonte Valle d'Aosta, e contemporaneamente anche Regione Piemonte fece un bando, lo vincemmo e quindi rilevammo altri 40 archivi di imprese tessili nel Biellese, cioè in questo distretto a forte valenza tessile da sempre, dove c'erano quindi ancora molte aziende, anche se effettivamente rispetto agli anni 60-70 nel 2010 non erano più così tante, cioè un distretto che viveva negli anni solo di tessile, e poi la crisi naturalmente ha permesso di continuare solo a quelle che sono davvero l'eccellenza. La copertina che vedete in questa slide, la copertina del libro poi realizzato da Regione Piemonte a cura di Tiziana Ferro e Dimitri Brunetti, che conoscete, e che si occupò come professore in questo caso di archivistica, che si occupò di questo censimento, CAIP, censimento degli archivi di impresa. Nascono anche due portali, quello di cui vi parlerà Antonella Moulet e l'altro della Camera Nazionale della Moda, sempre in quell'anno, sempre nel 2009, e poi a Bologna, per la seconda conferenza nazionale degli archivi, viene presentato il centro rete Biellese Archivi Tessile e Moda come progetto iniziale. Nel 2009 appunto i censimenti furono i censimenti che conducemmo noi come Acta Progetti riguardarono oltre 100 archivi, e tutto questo portò a un risultato molto molto importante, perché potemmo pensare di creare appunto un progetto
di valorizzazione, di restituzione di quei risultati, e per farlo ottenemmo un contributo dalla Fondazione Compagnia di San Paolo di Torino e potemmo riordinare 8 archivi di aziende in attività, perché i censimenti di aziende cessate ci portarono a verificare che quei fondi erano ordinati, perché i centri di studio e di documentazione o le fondazioni come la Fondazione Sella di Biella avevano salvato degli archivi di aziende chiuse e li avevano comunque ordinati e tenuti salvaguardati. Mentre la necessità era di sensibilizzare e salvaguardare gli archivi delle aziende ancora aperte, in attività, e far sì che non sottovalutassero il loro patrimonio così importante. E quindi potemmo riordinare gli archivi di aziende in attività molto importanti come Avia, Vitale Barberis Canonico, Cerruti, Botto Giuseppe, Liabel, Tollegno 1900 in cui ancora lavoro, Ormezzano e Cappellificio Cervo, un'antica azienda di cappelli, oggi parte del gruppo Zegna. Questo punto voglio sottolinearlo perché è davvero molto importante il fatto che qualche volta serva il pubblico, servano i contributi pubblici per agire sui privati e per portare a una sensibilizzazione che è riuscita, perché il 50% di quelle aziende oggi investe sui propri archivi. Una purtroppo ha chiuso, Ormezzano, e quindi nel 2010 quindi nasce il progetto Memorie in Movimento, che è questo progetto, cioè il valorizzare quell'enorme patrimonio culturale biellese, cercare di renderlo pubblico, offrirlo a tutti, facendo capire appunto che importanza ha il patrimonio delle aziende, il patrimonio archivistico aziendale, perché come è stato detto anche prima, il cartaceo dagli archivisti del gruppo Benetton, il cartaceo, gli atti amministrativi e contabili nelle aziende possono essere eliminati dopo 10 anni, terminati appunto i fini amministrativi e giuridici. Quindi, come fanno loro, bisogna invece operare uno scarto e salvaguardare le carte più importanti e anche tutto il resto. Quindi, insomma, è importante ragionare in questo senso e salvare gli archivi. Sempre nel 2010, quindi, iniziamo a immaginare questo centro rete biellese che era a livello di progetto e poi invece durante l'anno stava prendendo forma. Quindi Acta Progetti con Ninica, che era a Queens all'epoca, una società di marketing culturale, pensammo a un progetto che andammo a presentare all'assessore della provincia di Biella, Mariella Biollino, dell'epoca, che subito sposò il progetto. E quindi il progetto biellese entra anche nel progetto ANAI, Archivi della Moda del Novecento, e io divento la responsabile regionale per il Piemonte di questo progetto ANAI. La provincia di Biella vi ho solo messo un'immagine perché non so se tutti avete in mente che è una provincia piccolina a nord del Torinese, quindi volevo solo localizzarla. Sarò rapida su questo, ci sono stati ovviamente tanti passi per arrivare alla creazione di questo centro rete che era una rete di enti pubblici e privati, quindi la difficoltà di creare questo centro rete è stata grande ed è stata proprio mettere insieme realtà così diverse, cioè enti pubblici territoriali, fondazioni, associazioni e aziende, per far sì che si lavorasse a un progetto comune, cioè tutti rendevano disponibili i propri dati su un'unica piattaforma, collaborando, cercando di andare in un'unica direzione. E quindi l'esserci riusciti è stato davvero motivo di orgoglio per noi, molto importante. La soprintendenza archivistica ci sosteneva, la Regione Piemonte, l'Archivio di Stato di Biella
ci hanno sempre sostenuti, è stato importantissimo, e la NAI non solo ci sosteneva, ma condividevamo la progettualità con l'Associazione Nazionale Archivistica Italiana, che fungeva anche da partner scientifico, quindi anche questo è stato di importanza grande. Qualcuno degli enti che siamo riusciti a mettere insieme per quel progetto. Come vedete, in realtà tutti gli enti del territorio, perché Provincia e Città di Biella, Museo del Territorio, Camera di Commercio, Camera del Lavoro, l'Archivio di Stato, la Biblioteca Civica, un comune di Sordevolo, perché possiede l'archivio più antico di tessile, l'archivio Vercellone, un archivio che ha origini, un lanificio che ha origini settecentesche. Comune di Valle Mosso, altra realtà dove tutte le aziende avevano sede, tutti i lanifici inizialmente nascono nella Valle di Mosso, Città Studi, Unione Industriale, insomma non ve li leggo tutti, ma davvero la collaborazione di tutti quelli che in qualche modo esistevano all'epoca sul territorio. Ed ecco gli archivi della moda del Novecento, che diede origine a una serie di convegni in tutta Italia, e quindi noi facemmo un convegno a Biella. Il logo è di Alberto Lattuada, ci tengo a dirlo, uno stilista molto importante, molto raffinato, con una mano, lo vedete, eccellente, e io ho avuto la fortuna di conoscerlo e intervistarlo proprio in quell'occasione. Qui racconto soltanto che cos'è quel distretto industriale laniero, che ha origini lontane nel Medioevo, perché gli statuti di Biella citano i tessitori nel 1245, e di lì non hanno più smesso di occuparsi di tessile laniero. E noi, grazie al nostro progetto, potemmo realizzare un convegno internazionale, il tessile biellese Memoria in Movimento, e una mostra, I tessuti sfilano, Biella in passerella. La sede del convegno, la vedete in alto, è Palazzo Ferrero, un palazzo molto bello, a Biella Piazzo, nella Biella alta, la Biella medievale. E poi 2 giorni di convegno e di inaugurazione della mostra, e poi 2 giorni, un weekend, in cui abbiamo portato il pubblico nelle fabbriche per la prima volta, un'altra innovazione, perché le fabbriche non avevano mai aperto al pubblico, e invece in questa occasione sì, anche Pria o Fondazione Sella, che erano dei luoghi dove c'erano gli archivi di aziende cessate, ma il Cappellificio Cervo, che è un'azienda aperta, o Casa Zegna, che è l'archivio che conserva l'archivio del gruppo Zegna. Qui vi volevo raccontare con calma, ma non sarà possibile, tutti i partecipanti, perché anche questo è stato motivo di orgoglio, nel senso che siamo riusciti ad avere al nostro convegno tutti i grandi nomi della moda italiana dell'epoca, se non tutti, diciamo quasi tutti. Quelli del distretto biellese, Piacenza Cerruti, Anna Zegna, Federica Ricci, Fondazione Ferragamo, Raffaello Napoleone, Camera della Moda, Tamborini del gruppo Marzotto, l'Atelier Brioni, Cappellificio Cervo, la Fondazione Ratti, Palazzo Morando di Milano, insomma Pucci, Gucci, Ferré. Direi che è stato davvero un incontro interessantissimo, in cui c'è stato modo di raffrontarsi, confrontarsi, e quindi capire anche in che momento si fosse, e molte istituzioni che vedete sotto. La mostra, I tessuti sfilano, Biella in passerella, abbiamo potuto mostrare i bozzetti di Alberto Lattuada, conservati in una filatura appunto di Biella Avia, che ha un archivio meraviglioso, perché ha questi bozzetti che vedete a sinistra appunto di Lattuada, ma anche tutti gli abiti realizzati da questi bozzetti con i filati Avia per sfilare a Pitti negli anni 70 e 80, quindi
importante archivio, interessante, affascinante archivio. E poi gli archivi, quindi campionari dei tessuti di tintoria, i documenti, le riviste, gli archivi del prodotto delle aziende importanti del Biellese, quindi Taglia di Delfino e Guabello, che sono il gruppo Marzotto, Fratelli Cerruti, Filatura e Tessitura di Tollegno, ma anche l'Iabel, che ha un archivio del prodotto notevole, e il Cappellificio. Qui non so se c'è il tempo di vedere velocemente il video. Direi che chiudo. Scusate, vado alla successiva e vi dico però che potete vedere online, se vi interessa per caso, vedere tutto quel video e sul portale del centro rete, che adesso vedete qui l'indirizzo, archivitessili.biella.it. Queste sono le videate del portale originale, adesso è stato cambiato, adesso è su Archivi, io non lo seguo più, l'ho lasciato al territorio. Queste erano due videate che mostravano gli archivi dove sono nati e gli archivi dove sono ora, che era quindi molto importante vedere la mappatura degli archivi dove sono nati man mano negli anni da metà 800 in poi. E vi propongo ora uno sguardo sulle aziende che erano aderenti al progetto. Vi ho lasciato il 26 maggio in questo luogo, a Pettinengo, alla Liabel. Vi riprendo qui. L'archivio Liabel conserva il marchio, l'evoluzione del marchio, le etichette, 500 capi di intimo dal 40 in poi, tutti digitalizzati, le fotografie dal 1900, la pubblicità, le macchine per cucire e una bandiera della società di mutuo soccorso. Ecco due immagini delle maestranze, la prima nel 14, la seconda nel 22, e altre fotografie dei reparti, questa volta nel 53, tessitura, tintoria e taglio, e confezione, roccatura, controllo e imbustatura, sempre nel 53. Passiamo a un'azienda che purtroppo ha chiuso, una piccola azienda di Mosso, vicino a Biella, che nasce nel 24 e che si è reinventata negli anni. Dal lanificio si mise a produrre lini, cotoni, bambù veramente di qualità eccellente. L'ultima generazione, nel 2016, Alessandra Ormezzano, investì davvero molto per contrastare i mercati concorrenti, ma era una realtà piccolina e non ce l'ha fatta ed è davvero molto triste. Queste sono delle immagini dall'archivio quando ci lavoravo. Vedete che non solo campionari ma anche fotografie, le lastre, rubillini, e poi c'era molta corrispondenza clienti e fornitori, quindi anche questo è un archivio interessante.
la pubblicità e una immagine di un logo della corrispondenza con l'ala nigera. Passiamo a un'altra realtà che è davvero molto antica, 1848, Zegna Baruffa Lane Borgosesia, che si trova a Borgosesia, aveva anche una sede a Valle Mosso, ma adesso è tornata nella sede originaria molto bella di Borgosesia, che è questo. Questa è una foto storica meravigliosa, l'uscita dalla fabbrica, vedete il portone là in fondo molto imponente. Vi ho messo una particolarità dell'archivio. La storia della manifattura deve le proprie origini alla famiglia Antongini e in archivio c'è una cambiale del valore di 510.000 lire in cui gli Antongini diventano protagonisti di questo episodio perché garantiscono alla società Rubattino di Genova l'utilizzo di 2 piroscafi, il Piemonte e il Lombardo, per la spedizione dei 1000 di Garibaldi. Quindi davvero una chicca archivistica. Il corpo musicale dell'azienda del 1888. Ecco, vi ho messo solo delle particolarità, come notate. Tollegno 1900, sono la referente dell'archivio storico ancora oggi, nasce nel 1900 e nel 1908 nasce il famoso marchio Lanagatto, ma nel 1946 la ditta incorpora un lanificio molto più antico, del 1862, il lanificio Rosazza Agostinetti e Ferrua. E la sede è questa, è quella del lanificio Rosazza, che aveva dei macchinari inglesi, così come vedete era inglese l'architettura della fabbrica a ferro di cavallo. Oggi la tessitura si trova lì, anche in una parte vicina a questa molto moderna, e la filatura invece si trova in un edificio nato nel 1925, quando nacque anche il villaggio operaio, oggi di proprietà privata, ma comunque è visibile. Dal 2018 il marchio è Tollegno 1900. L'archivio l'abbiamo trovato in queste condizioni in soffitta. Loro, come tutte le aziende, avevano i campionari tenuti bene in fabbrica, ma stoffe, carte e come vedete questi stencil che erano quelli che servivano per scrivere sulla cassa delle spedizioni, no? la destinazione, erano in soffitta. Questo è l'archivio oggi. Anche qui, anche noi abbiamo usato Collective Access, ma non quello di promemoria, ma lo gestiamo noi, perché Collective Access, come sapete tutti, è un open source e quindi è anche possibile personalizzarlo in modo privato. L'archivio è aperto ai clienti, quindi questo è un esempio di visita guidata che effettuiamo. Il lavoro di riordino è in corso da 10 anni, è davvero molto, molto imponente. Siamo a 2 chilometri di carte e ne sono state digitalizzate una parte, sono però tutte informatizzate, però ce ne sono ancora altrettante. Sia i titolari sia la signora Anna Maria Coda, che è la responsabile delle risorse umane, sono molto attenti all'archivio e alla storia aziendale, quindi è molto piacevole lavorare per questa azienda. Queste sono le carte stampa realizzate per Emanuel Ungaro degli anni 70 del Novecento. Queste più la corrispondenza clienti ha consentito di riscoprire, ricostruire gli ordini e quindi di capire quali tessuti furono utilizzati per le 2 collezioni di Ungaro, la couture e la linea Parallèle di Pret-à-Porter. Jenny Giatti è l'esperta di tessuti che in quel periodo collaborava con noi in archivio. Carte stampa ancora recuperate dalla soffitta. Feltrini di tintoria, ho fatto un errore, ho scritto tintora, dagli anni 30 e agli anni 60 del Novecento. E qui di nuovo non credo ci sia il tempo, potete andare sul sito se volete
e potete avere un'idea del nostro archivio a Tollegno. Non riesce neanche a farcela. Devo, ecco, darvi almeno un'idea dell'azienda. Vado avanti, spero vi sia piaciuto, potete vederlo fino alla fine sul sito. Facciamo molta valorizzazione, abbiamo creato la collana dei quaderni dell'archivio storico, a cura sempre di Ninica Arte Progetti, e narriamo le particolarità. Qui vedete queste immagini, sono disegni che abbiamo trovato sulla partecipazione dell'azienda alla Fiera di Milano. Poi abbiamo chiesto delle immagini anche all'Archivio Fondazione Fiera di Milano e quindi mettiamo insieme, grazie ai vari archivi che ovviamente sono tutti connessi, l'insieme delle storie. Ancora un altro esempio di campionario raccontato in maniera diversa, quindi l'archivio che incontra l'arte, quindi un illustratore torinese, Gabriele Bollassa, ha disegnato i personaggi vestiti alla maniera delle varie epoche, abbiamo digitalizzato i tessuti e abbiamo vestito i personaggi con i tessuti della Tollegno. Questa slide è solo per dire che gli imprenditori hanno anche dalla loro qualche aiuto economico cercandolo, quindi si può fare una perizia archivistica, noi le facciamo, non commerciale ma economica certo, e l'archivio può essere considerato quindi un bene inserito nel bilancio integrato. Non è mia materia, ma si può fare questo per creare una fondazione. E le fondazioni possono ottenere degli aiuti pubblici, l'Art Bonus che tutti conoscete e i bandi europei per l'industria. Grazie, vi ringrazio su un altro disegno di Alberto Lattuada che amo, come vi ho detto. Grazie.
Grazie mille Marinella per questa splendida carrellata, per quanto ci hai fatto vedere, per il bellissimo progetto che hai curato. Non so se insomma, chi ci ha seguito ha avuto i miei stessi problemi sui video, li ho visti un po' rallentati e non sentivo neanche l'audio. Però sì, però insomma hai fatto bene. Però ci hai incuriosito Marinella, quindi io andrò a guardare. Li trovate online tutti e due. Infatti ti ringraziamo per aver insomma, condiviso con noi questi video che recupereremo sicuramente dagli indirizzi che ci hai fornito. Conclude questo nostro percorso all'interno degli archivi della moda la dottoressa Antonella Mulè, che non ha bisogno di presentazione, insomma, per chi come noi conosce il mondo degli archivi, però è giusto insomma dire che da tantissimi anni presta servizio come appunto archivista di Stato, prima per la Sovrintendenza Archivistica per il Lazio, poi alla Direzione Generale degli Archivi, e collabora anche con l'Istituto Centrale per gli archivi. Il suo è un impegno professionale a tutto tondo, cura particolarmente l'attività editoriale proprio dell'amministrazione archivistica, ha contribuito diciamo, al dibattito proprio sulla descrizione archivistica, sull'applicazione dei sistemi informativi. Dal 2010 è responsabile del portale degli archivi d'impresa e poi anche dal 2018 quello degli archivi della moda. Oggi ci presenterà una relazione che quindi è a conclusione di questo nostro percorso dal titolo Archivi della moda e amministrazione degli archivi di Stato, e quindi le cedo la parola. Buonasera, allora io sono molto contenta di essere qui, sono molto contenta di tutti gli interventi precedenti che ho avuto modo di seguire anche nei giorni scorsi, che mi sono sembrati estremamente interessanti. Io veramente vi ringrazio molto, non solo e non tanto di aver invitato me, quanto proprio di questa iniziativa che ha riunito così tante voci e presentato un coro, però più che coro forse dovremmo parlare di un ciclo di affreschi, evidentemente, visto il ruolo importantissimo che hanno svolto la parte iconografica. Ecco, io cercherò di essere molto sintetica perché mi sembra che è molto tardi e non si può, come dire, approfittare della buona volontà delle persone oltre un certo limite, sinceramente. E d'altra parte io arrivo in fondo appunto a questo ciclo che è stato molto ricco. Arrivare in fondo in realtà è anche un privilegio, perché primo perché forse io mi auguro gli ascoltatori sono affascinati, come sono stata affascinata io, dalle tante cose appunto che abbiamo visto, dalle tante cose che ci sono state presentate. Poi perché molto è già stato detto e quindi io ho scelto di proprio ricollegarmi ad alcune cose che sono state dette, non fare una presentazione, come dire, ordinata, che tutto sommato a quest'ora poi secondo me sarebbe anche un po' pesante e forse noiosa, e poi il portale si può andare a vedere. Preferisco cercare di fare un discorso più, se volete, a flash. Allora, prima di tutto, questo progetto Archivi della Moda del Novecento, ne avete sentito parlare a tutto spiano, è stata una specie di, non voglio dire convitato di pietra perché è un'espressione negativa, ma non so, convitato di seta che è stato sempre presente, perché molto è partito da lì. È stata questa grossa iniziativa che indubbiamente è stata lanciata dalla dottoressa Orefice, che è una nostra collega purtroppo scomparsa, che era la presidente della NAI.
ed è stata accolta e promossa dalla Direzione Generale per gli Archivi, che l'ha molto sostenuto, impegnandoci risorse che allora erano ben maggiori di quelle che sono oggi. E l'obiettivo era proprio quello di scoprire, valorizzare e rendere fruibile questo ricchissimo patrimonio. Abbiamo visto quanto è ricco, quanti risvolti può avere. Il progetto è stato presentato nella sede più bella, nella Sala Bianca di Palazzo Pitti, credo che tutti sapete, no? Perché la Sala Bianca di Palazzo Pitti ha tanto significato dal punto di vista della moda, dal momento della famosa sfilata organizzata, delle famose sfilate organizzate da Giorgini per promuovere la moda italiana anche all'estero. Sono state effettuate molti altri momenti di incontro, seminari, eccetera, e però soprattutto è stato fatto un grosso lavoro di censimento negli archivi di Stato, negli archivi privati del territorio, effettuato dalle sovrintendenze archivistiche e dalla NAI in accordo, e che ha raccolto un patrimonio di informazioni sugli archivi presenti e ha portato anche a campagne di digitalizzazione importanti. Quindi un grosso patrimonio raccolto. Questo grosso patrimonio gli si è voluto dare uno sbocco unitario con il portale degli archivi della moda, che voleva rendere accessibili sul web le fonti archivistiche, bibliografiche, iconografiche, oggettuali di tutto il mondo della moda, per la divulgazione e per la conoscenza di uno dei settori trainanti del Made in Italy, e anche, direi, per favorirne lo studio, per favorirne poi, non ultimo, la conservazione, perché più un archivio è, come dire, noto, e più è facile, insomma, è augurabile che venga conservato. Più sull'archivio è l'occhio della sovrintendenza, che è l'organo istituzionale che esercita la tutela, e più dovrebbero essere evitati i rischi di dispersione. Questo progetto quindi è sfociato nel portale. Il portale è cresciuto nel tempo e adesso comprende un bel numero di archivi descritti, come vedete circa 400 archivi descritti, 100 biografie di stilisti italiani, 28 percorsi tematici, più di 5.000 oggetti digitali. Quindi diciamo una massa critica di una certa consistenza. Potrebbe essere di più, ma comunque. Il portale è un'articolazione, diciamo, del sistema archivistico nazionale, che è il punto di accesso unitario al patrimonio informativo archivistico in Italia. Uno dei settori, una delle sezioni di questo accesso unitario è costituita dai portali tematici. Sono, oltre a quello della moda, imprese, musica e architetti. Qual è la caratteristica? Non sono una cosa diversa, ma sono, come dire, un restringere il campo su tutti gli archivi che rispondono a un tema, e anche che in genere sono caratterizzati da alcuni elementi. Fondamentalmente il fatto che accanto alle fonti tradizionali c'è una forte presenza di fonti iconografiche, disegni, bozzetti, fotografie, film, interviste. Sono quindi proprio quel tipo di archivi per cui un altro docente di archivistica, Ferdinando Valacchi, ha coniato, devo dire, un'espressione che mi sembra molto adatta e che potrebbe essere quasi la didascalia di queste giornate. L'archivio sconfina nel museo, perché dove si ferma l'archivio e dove comincia il museo è veramente difficile definirlo.
probabilmente non è necessario poi definirlo. Quello che è certo è che sono materiali che pongono questioni di carattere metodologico importanti per la descrizione e pratiche per il trattamento e per la conservazione. Abbiamo già visto tutti questi aspetti negli interventi che mi hanno preceduto. Abbiamo anche visto quanto è forte il potere di attrazione di questi materiali. Allora, tra questi archivi, tra questi portali, i due che io curo e che sono strettamente collegati fra di loro, anche come abbiamo ben visto da tutto quello che ci è stato detto, sono gli archivi d'impresa e gli archivi della moda. Gli archivi della moda sono tutti anche schedati negli archivi d'impresa, perché le case di moda sono evidentemente imprese, sono aziende, come abbiamo anche sentito ampiamente dire quando si parlava di Benetton e di tante altre. Evidentemente non gli archivi degli stilisti, ecco, io ho sbagliato, non è tutti. Nel portale degli archivi della moda, come vedete in evidenza, noi abbiamo la possibilità, questo ve lo segnalo subito, di indicare gli eventi. Per esempio abbiamo immediatamente dato notizia del seminario a cui stiamo partecipando in questi giorni. Il logo, come avete già sentito dire, è stato regalato al portale, al progetto e poi acquisito dal portale nel 2008 da Alberto Lottuada. E così ho l'occasione di farvi vedere come è una scheda protagonisti nel portale degli archivi della moda. Abbiamo detto che vi compaiono le schede di 100 personaggi del mondo della moda. Questo è un esempio, una biografia piuttosto ampia, con anche il fondo, possibilità di rinviare alle fonti archivistiche. Questa è la descrizione dell'archivio di Alberto Lottuada, presente nel SIUSA, il Sistema Informativo Unificato delle Soprintendenze Archivistiche, che penso tutti voi conosciate. Credo che qualcuno abbia fatto anche dei seminari specifici sui sistemi informativi archivistici, quindi non mi ci devo soffermare. Vi faccio solo notare che la scheda è stata redatta a partire da informazioni raccolte da Maria Canella, che infatti ci ha parlato di Alberto Lottuada perché a lui è stato dedicato uno dei progetti che ci ha presentato. Di Alberto Lottuada noi abbiamo anche una serie di oggetti digitali, cioè bozzetti, disegni, che sono stati appunto riprodotti e che sono resi consultabili nel portale. Il portale presenta gli archivi di una serie cospicua di protagonisti, di grandi aziende protagoniste del mondo della moda, che hanno consentito la digitalizzazione almeno di una parte del loro patrimonio. E tutte queste sono anche appunto presenti nel portale degli archivi di impresa, in quanto sono imprese. Se noi guardiamo ad esempio, ecco, io ho preso quella pagina perché era Ferragamo, ma il cui archivio è descritto nel portale. Ma nel portale degli archivi di impresa, tra i protagonisti invece abbiamo ad esempio la figura di Ferdinando Bocconi. Ferdinando Bocconi l'abbiamo sentito nominare come creatore dei magazzini, come primo ideatore, diciamo, anzi come colui che ha importato in Italia i grandi magazzini che erano già aperti a Parigi e che ha dato quindi origine ai magazzini italiani e poi da cui poi è venuta alla Rinascente. Anche di questo abbiamo sentito parlare nei giorni precedenti. Nella sua scheda vedete il collegamento strettissimo che c'è tra questi due portali. Si rinvia alla scheda che parla dei magazzini Bocconi, le città d'Italia, nel portale degli archivi della moda. Questo per dire quindi
archivi della moda, archivi di impresa, vanno guardati da entrambi i punti di vista e i loro archivi hanno valore sia sotto uno che sotto l'altro aspetto. Vorrei però richiamare l'attenzione su un altro punto che è stato toccato ed è stato per me molto interessante perché è stato nominato più di una volta, questa scheda VEAC. La scheda VEAC che è il frutto della collaborazione, mi sono persa la diapositiva, vabbè, della collaborazione tra la Direzione Generale Archivi e l'ICCD, l'Istituto Centrale per il Catalogo e la Documentazione, ha realizzato la scheda VEAC, anzi mi scuso, loro hanno realizzato la scheda VEAC, ma al momento del portale degli archivi di impresa è stata effettuata una come dire, semplificazione perché era un po' troppo articolata e un po' troppo elaborata per le necessità delle vesti descritte nel portale e quindi ne è stata, come dire, curata una versione semplificata. Io vorrei richiamare l'attenzione su, da una parte, la necessità di rifarsi a questo strumento che è frutto veramente di anni di lavoro di professionisti e dall'altra però di doverne, come è stato detto, spesso curare come dire, un adattamento alle diverse esigenze. Quello di cui ci hanno parlato secondo me è molto interessante e forse come dire, queste diverse esperienze di personalizzazione della scheda VEAC potrebbero anche essere, chi lo sa, messe in comune, confrontate, aperto un dialogo, potrebbe valere la pena. Questo io volevo semplicemente farvi vedere come funziona il lemmario, cioè c'è termine principale, abito, descrizione, tutti i termini che ci si collegano. Disegni, è estremamente interessante. Ritornando invece a presentarvi i contenuti del portale, ecco per esempio, vabbè, Museo Salvatore Ferragamo, non devo assolutamente spiegare che cos'è, vi voglio solo far vedere che è presente tra gli enti che compaiono e farvi vedere anche qui la scheda relativa con la descrizione dell'archivio, possibilità di ricerca evidentemente nel portale degli archivi della moda, ma ecco che cosa la scheda, come dire, si arricchisce, la scheda archivistica soggetto produttore arriva fino a una scheda del singolo oggetto in cui noi abbiamo tutta una serie di campi molto minutamente compilati. Ovviamente quando ho visto la presentazione di Rossimoda mi è venuto istintivo presentarvi questo confronto. Inoltre comunque la scheda prodotto nel portale degli archivi consente anche di collegarsi da un lato al fondo di appartenenza e dall'altro ai bozzetti, ai materiali di preparazione, diciamo, di un abito o di un capo di abbigliamento, quindi visto nelle sue diverse fasi di progettazione e di produzione. Altro spunto che raccolgo dagli interventi che ho sentito prima, gli house organ. Nel portale degli archivi della moda c'è la possibilità di dossier tematici. Uno di questi è proprio dedicato agli house organ e che sono questo importantissimo, come dire, strumento di autopresentazione che è stato sviluppato soprattutto in un arco di tempo molto preciso da parte di molte aziende. Così come un altro approfondimento è destinato ai campionari dei tessuti e anche di questi abbiamo ampiamente sentito parlare. Ancora, invece, mi ricollego alla presentazione del censimento degli archivi che ci è stato presentato, il censimento degli archivi del tessile,
per ricollegarmi al censimento degli archivi di impresa in Piemonte, che, scusatemi, censimento degli archivi di impresa in Piemonte, anche questo è stato molto ricordato, ed è stato infatti un importantissimo, come dire, esempio di collaborazione istituzionale, perché è stato coprodotto, diciamo, dalla Regione Piemonte e dalla Direzione Generale Archivi, per proprio una ricognizione molto curata, di cui ci ha ben parlato Marinella Bianco, degli archivi di impresa in Piemonte. Molti di questi evidentemente poi sono archivi di industria del campo della moda. E perché io vi ho voluto sottolineare questi vari aspetti? Perché c'è stato un momento, come dire, molto positivo, di grande slancio, e in cui l'amministrazione archivistica si è fatta promotrice di molte iniziative che hanno avuto una loro grande validità e conservano un'importanza, hanno aperto una strada e hanno dato forse come dire, un valore in più, che è quello che io vorrei sottolineare. Per dirlo, vi riprendo queste slide molto belle, sempre della presentazione di Rossi Moda, che ci dicono l'utilità, no, dell'archivio di impresa, un'utilità per conoscere il passato, per dare consulenza ai brand, per come tutela legale, anche altre motivazioni. Io a queste però vorrei aggiungere, come dire, un orizzonte forse un pochino più vasto, che è quello che potrebbe dare che avrebbe voluto dare il portale degli archivi della moda, e cioè l'orizzonte nazionale, un unico punto in cui confluire tutti quanti e in cui quindi essere rintracciati unitariamente e in cui poi aprirsi a tutti i cittadini, non solo al territorio, perché in realtà gli archivi sono aperti, ma spesso al territorio, perché spesso nel territorio soprattutto sono conosciuti, e questo è giusto, è la prima, come dire, sono giustamente i primi interlocutori, però ecco, una maggiore presenza nel portale vorrebbe dire rientrare in questo panorama più ampio, che io credo potrebbe essere positivo per tutti e che purtroppo si è un po' perso, perché l'amministrazione archivistica non è oggi quella che era 10 anni fa, da un punto di vista soprattutto di risorse, di personale e quindi di possibilità di agire, e quindi la nostra possibilità è indubbiamente più ridotta. Però noi abbiamo parlato più di una volta con alcuni, con il distretto dell'Orofo di Valenza, con la rete del tessile biellese, di una loro presenza anche nel portale degli archivi della moda, e io credo che potrebbe avere un valore riprendere questo argomento, questo discorso, e io spero che questo ciclo di incontri possa anche portare a una ripresa di questo dialogo, e anche perché in realtà il portale, pur con tutti i suoi limiti, sta avendo un forte interesse dal punto di vista soprattutto in ambito accademico. Noi abbiamo avuto vari contatti con docenti universitari di storia della moda che comunque presentano il portale, che comunque ci hanno chiesto di intervenire a qualche lezione per parlarne, e quindi in fondo essere lì presenti può rientrare in questo circuito. Questo da un lato. Dall'altro io mi rendo conto che il portale è invecchiato, ha 10 anni. Adesso stiamo pensando a una sua
come dire, si chiama reingegnerizzazione, che è un termine secondo me molto brutto, comunque ha una modifica sia di alcuni aspetti strutturali che sicuramente in parte anche di alcuni aspetti di interfaccia. E quindi in questo nuovo portale che speriamo di poter portare avanti, probabilmente sarebbe bello far rientrare tante altre iniziative. Ultimissima cosa che voglio accennare parte dalle suggestioni della quadreria di cui c'è stato parlato, la quadreria dei benefattori degli ospizi di carità di Milano, di cui i quadri facevano vedere i vestiti. Allora, per questi vestiti, forse negli archivi di queste persone, in alcuni, in quelli che magari possono essere stati conservati, si trova qualche indicazione. Sicuramente negli archivi di Stato esistono molte indicazioni che permettono di studiare questi altri archivi come storia della moda del passato. Esistono, tanto è stato fatto, alcuni progetti sono in corso, io voglio ricordarne uno che sta portando avanti l'Archivio di Stato di Firenze nella guardaroba, cioè andare a vedere nei registri tutte le indicazioni rispetto al vestiario dell'epoca lorenese, in modo da poter ricostruire anche tutti gli aspetti economici e tecnici, per quanto magari può risultare, di come erano realizzati, con quali tessuti e con quali costi. Questo è uno spunto, insomma, logicamente è ben altro quello di cui si dovrebbe parlare, però mi faceva piacere dire che archivi della moda sono sia gli archivi dei protagonisti della moda, ma anche negli archivi di Stato tutte le fonti che ci possono parlare della storia della moda, oltre che alcuni archivi anche contemporanei sono negli archivi di Stato, come per esempio il gruppo Gruppo Finanziario Tessile, insomma GFT, che sta all'Archivio di Stato di Torino e che è una miniera di informazioni per la grandissima storia del gruppo. Scusatemi, ho corso molto, forse ho detto troppo, tutto insieme, e spero di avere però buttato qualche seme che chi lo sa possa suscitare interesse, e comunque andate a vedere i portali. Grazie. Grazie mille per questo splendido intervento che ha ripercorso anche quanto abbiamo fatto nei precedenti incontri, quindi davvero grazie. Io intanto ti chiederei di interrompere la condivisione del video. Non mi sembra di vedere mani alzate, nonostante sono certa che ci siano tantissimi spunti di riflessione su tutti e tre gli interventi di questo pomeriggio. Però è vero, abbiamo fatto un po' tardino. Abbiamo fatto molto tardi, poveretti, insomma, forse è possibile che non abbiano molto desiderio di intervenire. Li abbiamo stesi, giusto? Allora io insomma cederei la parola ad Anna Antonia e magari inviterei anche agli altri relatori di questo pomeriggio, se hanno piacere, a farsi vedere per i saluti finali. Grazie Eleonora. Cosa dire? Il ringraziamento è generale, però ci fa piacere ringraziare un po' tutte le relatrici e i relatori e ricordare Marinella Bianco, che ha aperto e ha chiuso con noi, Maria Canella, Elena Puccinelli, Federica Rossi, Riccardo Massola, Cristina Zuccaro, spero di averlo detto bene questa volta, Claudia D'Angelo, Francesca Ghersetti, Mara Lacagnina e Simone Daros, con cui ci sono state collaborazioni e si spera ci saranno ancora collaborazioni, e dulcis in fundo Antonella Mulè, che devo dire ha semplificato, diciamo, un po' il compito oggi a me e a Eleonora,
chiudendo in bellezza o comunque tirando le fila di questo nostro ciclo di seminari interateneo. Grazie a tutti i partecipanti, a tutti gli studenti, gli appassionati di archivi e di archivistica che ci hanno seguito, e l'augurio è quello di continuare, come diceva la dottoressa Mulè, a ragionare di archivi, archivi d'impresa, archivi della moda, e soprattutto continuare a creare sinergie tra università, amministrazione archivistica e tutte quelle realtà che insistono sul territorio italiano, ma come abbiamo visto sono internazionali e rappresentano una delle nostre più grandi identità, quella di essere italiani e la moda italiana. Grazie davvero a tutti. Lascio le conclusioni a Eleonora. Io vi saluto, ringrazio chi oggi purtroppo per un piccolo problema personale non è qua, cioè il collega Dimitri Brunetti dell'Università di Udine, che è stato un po' il collante e il promotore di questa iniziativa. Tutto è partito da una chiamata tra me e lui, dove mi raccontava la sua idea di coinvolgere appunto Marinella per una lezione all'interno del suo corso universitario, e da lì tutto è partito. Ho pensato, perché non approfittare di questa opportunità dell'online, che tanto ci ha, insomma, penalizzato per certi motivi, ma per certi aspetti, ma che ci ha dato la possibilità, ecco, di unire Cagliari, Firenze e Udine, quindi gli studenti dei nostri corsi, non soltanto di archivistica, perché abbiamo visto una partecipazione anche da studenti comunque di altre discipline interessati alla materia, ma anche tutti i professionisti del settore. Quindi un grazie va davvero a Dimitri per aver avuto questa idea e aver messo insieme così tante persone e professionalità. Io spero insomma, di essere stata una buona padrona di casa, di essere riuscita anche a mettere a mio agio quelli che sono stati gli ospiti di questi cicli di seminari, e spero che questo sia il primo di una serie. Perché questi argomenti, queste realtà sono tante e hanno necessità anche di una visibilità all'interno del mondo dell'accademia. Quindi io vi saluto, e con la speranza appunto di rivederci presto con un secondo ciclo di incontri. Buona serata a tutti.